Ma che ne vuole Bupi? Sei stata! Ma che ne vuole Bupi? Ma che ne vuole Bupi? Ok, ok, ok... C'è completamente. Ma che ne vuole? Probabilizare la cosa? Sobre la canana! I'm blinded by such beauty You're twice the woman I am Look, a new chapter Don't torture yourself, Gomez That's my job Trigger They do not pay me enough to deal with this baloney Get up, get out Oh, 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 oh